E' una cosa rara vedere la luna spuntare da dietro allo giubbio, bella. E si aiuta, eh? Perciò è venuto l'acqua, perché è stata marea. Mi chiamano Santa Lucia, mi chiamano Mare Chiaro. Sì, poi mi fai sbagliato da libretto e da bagnato, da casetto e da bagnato. Grazie a tutti.